spazio alla sanità nella prima pagina che il Corriere delle Alpi dedica alla provincia di Belluno quest'oggi e in particolare ai dati contenuti nel nuovo bollettino epidemiologico dell'ULSS 1 Dolomiti. Il Corriere delle Alpi mette in risalto in particolare il fatto che nel bellunese ci sono dati più alti della media relativamente agli effetti dell'alcol e in particolare ai tumori e ai suicidi. Lo studio su malattie e mortalità in provincia indica anche che sono molto diffusi i problemi respiratori, mentre quelli legati al consumo di sigarette, al fumo, sono in calo. La popolazione bellunese, spiega il giornale, gode di una discreta salute, anche se continua a detenere dei numeri elevati per mortalità per tumori, suicidi e malattie respiratorie, numeri maggiori che in tutto il Veneto. Lo dice appunto il quarto bollettino epidemiologico del 2024. Realizzato dalla ULSS Dolomiti, che analizza i dati del 2023, ottenuti con un lavoro quotidiano da parte degli operatori della ULSS. E il giornale riporta anche una tabella in cui vengono indicate le principali cause di morte in provincia di Belluno. Ma cambiamo argomento e andiamo a un tema di carattere economico. È stata sottoscritta ieri una convenzione tra Appia e Legacoop sulla possibilità che le imprese vengano cedute ai lavoratori in caso di difficoltà aziendali, difficoltà che possono anche crearsi nel passaggio generazionale. Sottoscritto un protocollo di intesa per verificare appunto la possibilità di subentro dei lavoratori in casi di difficoltà per salvaguardare la continuità aziendale e soprattutto il lavoro per chi è addetto in queste aziende. Un'idea certamente interessante e da sviluppare. E ancora cambiamo argomento, un'altra pagina del Corriere delle Alpi è dedicata al futuro del Nevegale e in particolare alla novità emersa ieri in un incontro tra il sindaco di Belluno, Oscar De Pellegrin, e i capigruppo presenti in consiglio comunale. Incontro in cui è stata annunciata la novità che la società Nevegale 2021 ha rotto il patto con il comune. Gli impianti di sci non andranno più al comune ma in vendita a un privato. Questo cambia lo scenario, comporta anche un risparmio per il comune, ma certo mette in campo una novità che andrà anche tutta sondata e analizzata per il futuro del Colle Bellunese. Pare che questa novità sia dovuta all'interessamento, alla disponibilità di un consorzio, il consorzio Tolomeo di Sonico, località in provincia di Brescia, che sarebbe disposto ad acquisire gli impianti del Colle Bellunese. Siamo sempre sul Corriere delle Alpi. I professionisti della montagna bocciano il riordino del sistema. I delegati delle varie categorie hanno discusso del disegno di legge Borghi che punta a mettere ordine ma finisce per ingessare il panorama delle professioni di montagna. Il CAI sollecita, l'operazione però deve essere fatta perché sono in aumento le persone che frequentano la montagna ed è anche necessario quindi definire con precisione i vari incarichi e le varie responsabilità di coloro che sono deputati a svolgere i servizi di accompagnamento in montagna.
un'altra notizia, in questo caso di carattere religioso, per rendere noto che è stato definito il giorno in cui si terranno i funerali di Don Giuliano Follin, che era parroco di Borgopiave a Belluno. Funerali che si terranno nella mattinata di lunedì prossimo alle 10:30 nel Duomo di Belluno e saranno presieduti dal vescovo. Domani il feretro di Don Giuliano sarà anche nella chiesa di Borgopiave dalle 15 alle 18, dove potrà essere visitato per un saluto e una preghiera. E siamo ancora a Belluno. Domani la sagra del Fisciot, o meglio la festa della Madonna Addolorata. Attenzione al carro attrezzi, segnala il Corriere delle Alpi. Nel senso che è prevista la rimozione forzata dei veicoli in tutta l'area della festa e in piazzale Cesare Battisti. Stand da via Loreto a via Simon da Cusighe. Alle 16 la processione con la statua della Madonna per le vie cittadine. Associazioni sul listone, hobbisti in piazza Erbe, in piazza Duomo spazio all'antiquariato. Questi i vari generi di bancarelle che animeranno la festa e la loro disposizione per chi può esserne interessato. Si tratta certo di un appuntamento tradizionale e normalmente anche molto frequentato, che apre la primavera che tra l'altro è appunto anche tempo di ripresa delle feste in piazza. Andiamo avanti, sempre sulle pagine del Corriere delle Alpi, ed eccoci a quelle dedicate a Feltre e al feltrino. Ridurre il limite a 30 all'ora. Appello della FIAB, la Federazione degli Amici della Bicicletta, contro gli incidenti stradali. L'associazione spinge per delle misure a favore di ciclisti e pedoni in città. L'incidenza in alcune strade principali molto trafficate è preoccupante, e di qui la necessità di ridurre il rischio di incidenti stradali e quindi l'auspicio, l'invito a ridurre il limite a 30 all'ora. Andiamo ancora avanti. Dall'Irpinia fino a Feltre per risolvere un caso di miopia e strabismo. Mai visto così bene. Anna Maria ha indossato i nuovi occhiali studiati da Paolo Fertonani. Anche la milanese Anna Cominotti ha risolto i suoi problemi. 2 notizie di buona sanità che certo fanno onore a Feltre e all'Uls Dolomiti. E dal nuovo comune di Setteville, che ha visto la fusione tra Quero Vas e Alano di Piave, borse di studio per 19 premiati gli alunni meritevoli, e c'è anche la foto degli studenti che sono stati premiati. Lunedì riapre la Valsugana in direzione di Trento. In corso la posa delle fibre di carbonio sul viadotto danneggiato da una frana ancora in gennaio. Parte del traffico pesante transiterà però ancora sulla Feltrina, perché la riapertura non sarà completa della strada, che ha necessità ancora di alcuni interventi di consolidamento. E andiamo alla Mon. Direttivo allargato nella Proloco. Fauro presidente per la 3ª volta. Bene le elezioni di alcuni giovani, sottolinea, costituito un gruppo dedicato alla cultura. E da Lamon a Sovramonte, pronti 430.000 euro per la frana di Murada. Cede un muretto ad Aune, e ci sono anche 2 foto significative della frana sulla quale si interverrà. La carreggiata sarà allargata. Buone notizie a Pontemasse, in comune di Sospirolo. A giorni
Il via ai lavori della provincia, che ha trovato i 220.000 euro che mancavano per l'intervento. Il sindaco di Sospirolo De Bon: intanto sistemiamo la curva, poi penseremo anche al marciapiede. Addio a Fausto Furlan, musicista autodidatta che cantava De André. Stimato e amato a Sedico, i funerali il 18 marzo al MAS. Ed eccoci a Longarone. Telios e Innovatec, avanti tutta, al lavoro i 2/3 degli operai. Le scadenze fissate nei piani industriali sono state addirittura anticipate, le scadenze relative appunto al piano di reindustrializzazione dopo l'abbandono di Safilo e l'ingresso delle altre 2 aziende, Telios e Innovatec, che per dare lavoro agli ex dipendenti Safilo. Segnali positivi al monitoraggio regionale. I sindacati di categoria sperano che nel 2024 tutti i dipendenti siano assorbiti. Nel frattempo, comunque, la Regione fa presente che il piano è finora andato meglio del previsto. POS dal pago. Nuova scuola media. Si punta all'apertura a settembre. L'amministrazione comunale ha risposto alle minoranze, sottolineando che la tempistica è condizionata all'elevata complessità di tutte le attività correlate agli lavori che sono in corso. E da Falcade, papà con 2 bambini fermi sul salto di roccia sono stati soccorsi dall'elicottero. Avevano preso una pista di sci non battuta e per questo avevano sbagliato tracciato e si erano trovati appunto sopra un salto di roccia, impossibilitati a tornare indietro per la neve alta. Di qui la chiamata alla centrale SUEM e l'invio dell'elicottero che ha recuperato il padre e i 2 bambini, che stavano bene, solo i 2 bambini erano un po' infreddoliti. E poi passiamo in Cadore con la notizia che Angelica Hutter può essere processata. Si tratta della donna che la scorsa estate ha investito una famiglia con l'auto nel pieno centro di Santo Stefano di Cadore, provocandone la morte. Si stanno svolgendo tutte le fasi precedenti al processo, con la definizione appunto che la donna può essere processata anche se non era pienamente capace di intendere e volere. Il giornale infatti scrive: sul giudizio pende la semi-infermità. Chiuso l'incidente probatorio, le capacità di intendere e volere il giorno dello schianto erano gravemente compromesse. Questo è il risultato appunto dell'incidente probatorio che si è svolto. E da Cortina è stato raso al suolo il Bob Bar, che ora è un accumulo di legname. Risarcimento o si va in tribunale? Questa la sottolineatura, la richiesta del proprietario Renzo Costantini. La struttura infatti non è stata smontata, spiega il Corriere delle Alpi, ma rasa al suolo ieri mattina. L'avvocato Azzalini: in certi casi si fa una stima, ti danno i soldi e amen, nulla, trattato da abusivo. Il comune sacrifica il diritto ai lavori di un compaesano. In nome di che cosa? Questa la lamentela e anche la denuncia con la richiesta di risarcimento. Viabilità, scuole, impianti sportivi, ridisegnati centro di Pieve di Cadore e Sottocostello. Prima serata per presentare il nuovo piano degli interventi. La sindaca Manusci: serve lavorare insieme ai residenti. E poi dal Comelico: galleria, i sindaci scrivono a prefetture e ministero.
insostenibili i lavori così. Si tratta sempre della problematica connessa ai prossimi lavori di ristrutturazione della galleria che porta in Comelico e che suscita gravi preoccupazioni da parte dei residenti locali per le possibili conseguenze sulla economia della valle. E dal Corriere delle Alpi passiamo al Gazzettino di Belluno, che apre la edizione odierna con un titolo a tutta pagina su Angelica Hutter, dice resta sempre pericolosa. Ieri l'incidente probatorio a Belluno, presente la donna tedesca che nel luglio 2023 investì e uccise 3 persone a Santo Stefano di Cadore. Andrà a processo anche se la capacità di intendere era scarsa. I familiari delle vittime chiedono comunque di tenerla sotto controllo. Ma andiamo all'interno del giornale, viene sottolineato in evidenza l'accordo, il protocollo sottoscritto da Appia e Lega Coop per salvare le imprese in difficoltà tramite anche il coinvolgimento dei lavoratori. E poi si ricorda che oggi i consiglieri e i sindaci dei comuni bellunesi sono chiamati al voto per rinnovare la provincia. Gli ultimi appelli delle 3 liste. Andiamo ancora avanti, sempre sulle pagine del Gazzettino di Belluno. Boom di malattie sessuali e torna la tubercolosi. Diffuso ieri il bollettino epidemiologico dell'Us Dolomiti, in cui emerge un aumento di controlli per sifilide e gonorrea. Si viaggia con una ventina di infezioni l'anno anche per il mal sottile polmonare che sembrava debellato. Attivato un nuovo servizio dedicato all'HIV con screening anonimo e gratuito. Abbiamo in cura 250 persone. Questi alcuni dei dati messi in evidenza dalla presentazione ieri dei risultati dei dati contenuti nel nuovo bollettino epidemiologico. Nevegal, consorzio bresciano, mira agli impianti. Dietro front quindi sulla cessione al comune ski lift e seggiovia dovrebbero restare ai privati. Una novità nel panorama del Colle Bellunese che abbiamo già sentito trattare anche dal Corriere delle Alpi. Beve e si mette alla guida. Bellunese si schianta a Vittorio Veneto. È accaduto ieri alle 11 nel Trevigiano. Via la patente e anche una multa. Ed eccoci a Feltre. Monitoraggio della Idro. Promesse non mantenute. Il comitato Respira Feltre accusa il comune di non aver rinnovato i patti. Necessario un osservatorio pubblico, sottolinea, per l'analisi continua degli inquinanti. Borse di studio ai ragazzi meritevoli, ai neo maggiorenni la Costituzione. La cerimonia di ieri nel comune di Setteville è stata presieduta dal commissario prefettizio Graziella Bortot. Ricordiamo infatti che il comune, nato come detto poco fa dalla fusione di Quero Vas e Alano, ancora non ha eletto i suoi nuovi rappresentanti e quindi viene retto per il momento da un commissario prefettizio. Il preside Matteo Aurelio Giuseppe Carrera, la Carta Costituzionale, un documento attuale, di qui la consegna ai neo maggiorenni. E da Sovramonte in palestra per affrontare in salute la terza età. E c'è anche una simpatica foto delle signore coinvolte in questa iniziativa. Exafilo di Longarone. Il piano funziona anche meglio del previsto. I risultati della reindustrializzazione esposti nella sede di Veneto Lavoro ieri. Bilancio positivo sia dei sindacati sia dell'assessora al lavoro della regione Elena Doranzan. Agordo, la vecchia popa pronta a bruciare sul prato del Broi. E da Falcade Caviola addio Costa, il pasticcere fondista. Si tratta di
Tullia Costa, che è ripreso anche in una foto sugli sci negli anni 50. Un malore improvviso fatale a 77enne. L'ultimo saluto ieri pomeriggio nella chiesa della sua Caviola. Green Camp, i disegni dei bambini. In questo caso la notizia viene da Limana. Sarà inaugurata sabato prossimo in municipio la mostra che raccoglie i risultati del percorso di educazione ambientale. Oltre 400 lavori sulla tutela degli ecosistemi, i cambiamenti climatici e l'alimentazione sostenibile. Dopo 40 anni, demolito lo storico Bob Barb, ritrovo di tanti a Ronco a Cortina d'Ampezzo. Proseguono i lavori per la costruzione della nuova pista da bob in vista delle Olimpiadi. È un'opera che prevede anche un anfiteatro circolare dove nascerà il nuovo punto ristoro. Punti neri della viabilità illustrati a Matteo Salvini da parte del tavolo delle infrastrutture bellunesi. Cogliendo l'occasione dell'arrivo in Veneto del leader della Liga e ministro delle infrastrutture, è stato presentato da parte di Confindustria, sindacati e altre organizzazioni di categoria questo documento appello in cui vengono sottolineate le emergenze della provincia di Belluno, come la sistemazione della Gordina in primo piano. Si chiude qui questa edizione della rassegna stampa. A tutti voi il più cordiale a risentirci.